Aggiornamento di calciomercato Inter totalmente dedicato alla questione portiere, perché sono ore davvero decisive. E allora subito le notizie, poi la mia analisi e quindi la mia opinione sulla questione portiere dell'Inter e gli intrecci di mercato. Il Manchester United sta per salutare David De Gea e sembra davvero intenzionato quindi ad andare a formulare un'offerta ufficiale per convincere l'Inter a cedere André Onana, per il quale l'Inter sembra partire da una richiesta di almeno 60 milioni di euro che renderebbe Onana il terzo portiere più pagato nella storia del calcio. Qualora si dovesse raggiungere un accordo tra le parti, bisognerà poi immediatamente andare sul mercato alla ricerca di un nuovo portiere per sostituire Onana e di sicuro non è una cosa molto semplice. La prima scelta dell'Inter probabilmente era Guglielmo Vicario, che però dall'Empoli è già passato al Tottenham, quindi stanno spuntando tanti nomi alternativi che corrispondono ad altrettante diverse strategie, perché da un lato ci sono dei profili più esperti, pronti subito e con un cartellino che costa molto poco o addirittura zero, visto che si parla di Jan Sommer che potrebbe arrivare in prestito dal Bayern Monaco, Keylor Navas dal PSG oppure Hugo Lloris del Tottenham. Dall'altro lato invece ci sono dei profili più giovani che potremmo definire più progettuali, tra virgolette, ovvero giocatori che devono ancora esplodere del tutto, che puoi acquistare pagando qualcosa in più di cartellino, qualcosa in meno a livello di ingaggio, ma poi puoi decidere, ecco, puoi valorizzarli, magari tenerli per aprire un ciclo, come storicamente ha fatto l'Inter, e rivenderli eventualmente in un prossimo futuro, come potrebbe accadere in queste ore con Onana. In questo senso, quindi, i nomi da tenere d'occhio sono quelli di Giorgi Mamardashvili del Valencia, che secondo i quotidiani ha una valutazione un po' troppo alta perché viene valutato circa 30-35 milioni di euro. Io però devo dire anche che il Valencia non è messo benissimo dal punto di vista economico, continua a stare fuori dall'Europa, quindi se non si innesca un'asta internazionale vediamo se questa cifra rimarrà tale oppure sarà trattata al ribasso. Una valutazione simile ce l'ha anche David Raya del Brentford, che però ha il contratto in scadenza nel 2024 e quindi anche qui magari si può trattare. In Spagna poco fa hanno parlato anche di un sondaggio dell'Inter per Unai Simon dell'Athletic, che è uno dei portieri che anche il Tottenham e il Manchester United hanno seguito, non solo loro, quindi è un profilo di primo livello pronto a fare il salto in un club di livello alto. Dubito eventualmente però che costerà molto meno di Onana, quindi siamo sempre su fasce di prezzo non indifferenti. Attenzione invece ad uno dei nomi più chiacchierati anche tra i tifosi, da quello che sto vedendo ormai da qualche tempo sui nostri canali, ovvero Anatoli Trubin, portiere giovanissimo dello Shakhtar Donetsk, che ricordiamo bene all'Inter, l'abbiamo incrociato e ci ha sbarrato la porta in più di un'occasione nel recente passato. È stato contattato, è stato accostato anche all'Udinese nelle scorse ore, costerebbe meno rispetto agli altri profili, si parla di una valutazione attorno ai 10 milioni di euro, qualcosina in più. Trubin per vari motivi mi sembra un profilo davvero di tener d'occhio. Devo dire anche alla luce di un piccolo retroscena che era passato un pochettino inosservato, ma che in queste ore mi sta facendo riflettere. Adesso ne parliamo, vi dico di più, faremo anche un'analisi basata sui dati e voglio darvi la mia opinione. Prima però, ben ritrovati e ben ritrovate amiche ed amici passioni interisti in questo nuovo episodio di oggi. Like subito, iscrizione al canale se non l'avete ancora fatto, mi raccomando, per non perdervi neanche uno dei nostri approfondimenti. Vi ho dato subito le notizie, così sapete tutto ciò di cui si sta parlando per chi si fosse perso qualche aggiornamento delle ultime ore. Ho escluso un paio di nomi tra quelli citati, ovvero profili come Di Gregorio e Audero, che al momento sono un po' meno caldi e sembrano più ipotesi come secondo portiere, quindi come eventuale sostituto di Handanovic. I nomi invece che potrebbero proprio sostituire Onana li ho già citati, tra l'altro, nel mio lavoro abbastanza folle che ho fatto qualche giorno fa, in cui vi ho portato un metodo preso in prestito dallo scouting vero e proprio professionale. Sono partito da oltre 200 portieri per analizzarli veramente al microscopio uno dopo l'altro e trovare quello che può essere, secondo i numeri, il miglior sostituto di André Onana. Facendo questo lavoro così approfondito conosco bene, ecco, i principali profili che sono accostati all'Inter. Ve ne voglio parlare velocemente prima di darvi il mio parere definitivo e la mia strategia magari per sostituire eventualmente André Onana, sperando sempre che possa rimanere Onana comunque. Partiamo dai profili più esperti. Condivido le schede Transfermarkt
per avere un riferimento, partiamo da Hugo Lloris, capitano del Tottenham, classe 1986, quindi non un giovanissimo, 145 presenze con la nazionale francese, con cui ha vinto anche il mondiale, portiere di grande esperienza, 1,88 m, è molto forte tra i pali, questa per me è il suo punto forte, ha una grandissima personalità, è una bandiera molto ben voluta anche dai tifosi del Tottenham. Nel gioco coi piedi, secondo me, ha risentito ad un certo punto della sua carriera del cambio generazionale che c'è stato e di quella che è stata la spinta in avanti che hanno portato in Premier League profili come Ederson e Alisson, e dovendo giocare anche molto fuori dalla porta è andato un po' in difficoltà. Poi è tornato un po' sui suoi passi, su quelle che erano le cose che lui sa fare meglio, si è ripreso. Quest'anno ha avuto dei problemi fisici nella seconda parte di stagione, vista anche l'età, per me potrebbe rappresentare un rischio e va tenuto in considerazione anche questo. Secondo profilo, tra quelli esperti che sono stati accostati all'Inter, Keylor Navas, nazionalità Costa Rica, anche lui classe 1986, nato pochi giorni prima di Lloris, anche lui ha un'enorme esperienza internazionale, 1,85 m, lo ricorderete magari soprattutto al Real Madrid, oltre che al PSG, dopo aver fatto molto bene al Levante, è lì che è esploso. È un portiere che anche questo molto bravo tra i pali. Devo dire che il suo punto forte, secondo me, storicamente è stato, diciamo, dal punto di vista dei riflessi, delle parate proprio d'istinto, e non solo. Il fatto che cominci a non essere più giovanissimo, visto che va per i 37 anni, mi fa storcere un po' il naso. Penso che i riflessi possano venire un pochino meno. Dal punto di vista poi anche del gioco coi piedi, ha uno stile nettamente diverso da quello di Onana, quindi non ce lo vedo molto nel cambio fuori Onana dentro Keylor Navas, così uno per uno. Mi sembrerebbe una variazione estremamente netta. Il profilo forse un po' più interessante in questi termini allora potrebbe essere l'altro nome accostato all'Inter, ovvero Jan Sommer, portiere svizzero, 1,83 m d'altezza, quindi è un po' più basso rispetto agli altri profili. In Germania soprattutto gli hanno fatto cioè hanno criticato un po' il fatto che, non essendo molto alto, nella seconda parte di stagione con il Bayern è andato un pochino in difficoltà, e hanno messo molto in mostra questo aspetto legato alle caratteristiche fisiche. È però un profilo molto esplosivo, molto reattivo tra i pali, piaceva l'anno scorso anche all'Inter nel caso in cui non fosse arrivato Onana, quindi è un profilo che l'Inter conoscono molto bene. Dal punto di vista poi anche del gioco con i piedi è quello più simile di sicuro ad Onana, è quello anche più abituato a fare questo tipo di gioco. Nel Bayern era partito subito alla grandissima con una super prestazione al suo arrivo, poi però si è un pochino perso, è finito in discussione. Anche il Bayern comunque ha avuto delle difficoltà in questa stagione, quindi ci può stare magari che in un contesto così possa non essersi espresso al meglio. Devo dire però che comunque si trattava della sua prima grande esperienza in un club di primissimo livello e non è andata proprio al meglio, tant'è che il Bayern sta pensando di farlo ripartire, quindi questo va considerato. Come caratteristiche pure, però ripeto, rispetto agli altri due è molto più portato al gioco, somiglia molto di più ad Onana nel suo stile di gioco, quindi in questi termini perderesti meno. Ci sono però dei contro che, come detto, non vanno sottovalutati e vanno analizzati. Andiamo adesso invece sull'altra strategia, ovvero quella dei portieri più giovani, dove qui ovviamente subentra un pochino di incertezza, considerando che non tutti hanno grande esperienza internazionale e per tutti di fatto sarebbe la prima vera grande esperienza in un club di fascia alta come lo è l'Inter. Quindi parto per esempio da Giorgi Mamardashvili, un profilo che da quello che vedo è andato molto in hype tra i profili, tra i tifosi se ne sta parlando tantissimo, secondo me in maniera forse un pochino esagerata, nel senso che è molto giovane, classe 2000, 1,97 m, molto forte fisicamente, molto alto, copre praticamente tutta la porta e ha delle caratteristiche fisiche molto importanti, un potenziale molto elevato. Dal punto di vista statistico ad oggi non è veramente un nome straordinario, è forte tra i pali, ha una buona tecnica di base, anche se secondo me bisognerà lavorarci molto, soprattutto in Italia con la scuola dei portieri italiani, occupa bene e controlla bene l'area di rigore.
Mi sembra anche dal punto di vista caratteriale che possa avere le basi giuste per poter fare un bel percorso, un giocatore con una buona freddezza, ha una buona reattività, però dal punto di vista tecnico secondo me deve crescere e anche nel gioco coi piedi oggi per me è molto distante da quello che ha rappresentato e che sta rappresentando Onana. Quindi va detto che ovviamente giocando in un Valencia che ha avuto tante difficoltà non è stato semplice. Il potenziale sicuramente c'è, il salto dal Valencia all'Inter con le sue caratteristiche però è un salto piuttosto alto da considerare. Un profilo che non dico più sensato, che però ha una sua logica, potrebbe essere David Raya, che lo stesso dicevamo prima è stato accostato di nuovo all'Inter in queste ore, classe 95, quindi già qualche anno in più, è 1,83 m, non altissimo per quello che è il ruolo del portiere anche lui, gioca nel Brentford dove ha il contratto in scadenza nel 2024. Intanto nel Brentford si è ben imposto, anche il Brentford è una squadra che usa molto i dati per scovare buoni colpi, buoni acquisti e lo spagnolo dal punto di vista statistico si sta confermando su buonissimi livelli e sembra davvero pronto a fare il salto in una squadra più ambiziosa del Brentford, tant'è che come dicevo è stato seguito anche dal Tottenham stesso, da altre squadre di primo livello, oltre al fatto che è entrato di recente anche nel giro della nazionale spagnola. Lui è molto bravo tra i pali, anche se non è altissimo, compensa, devo dire, con una buona tecnica e una buona reattività. C'è un però da considerare, secondo me, ovvero che è sì abituato a giocare con i piedi, ma molto di più sul lancio lungo rispetto a quello che è Onana che sulla costruzione dal basso. Quindi ha uno stile differente anche nella costruzione e nella partecipazione al gioco. Dovesse esserci la possibilità magari di prenderlo ad una cifra di occasione, visto che è in scadenza 2024, può essere un altro profilo, un altro colpo alla Onana, ovvero che per un portiere è ancora non giovane, ma può avere ancora dei margini da valorizzare e quindi può essere un'occasione in questo senso qua. Devo dire che però Onana aveva dei presupposti, delle basi nettamente più alte quando è arrivato all'Inter e poi l'Inter lo ha ulteriormente valorizzato. L'altro profilo recente mi ha un po' sorpreso questo accostamento dalla Spagna relativo ad Unai Simon, perché è un profilo che anche lui era stato cercato dal Tottenham, dal Manchester United, da squadre con tanti soldi, perché l'Athletic che comunque continua ad avere questa grande scuola di talenti anche tra i pali, fa delle valutazioni comunque molto alte, è una bottega molto cara. Hanno venduto Kepa al Chelsea per 80 milioni, quindi sappiamo che probabilmente non sarà un'operazione facile, considerando che ha un contratto fino al 2025. È un portiere che, classe 1997, quindi 26 anni compiuti da poco, alto 1,90 m, ha una buonissima esperienza, visto che è anche il portiere titolare, della nazionale spagnola e, non ha particolari difetti, cioè molto forte tra i pali, contribuisce, costruisce anche abbastanza bene nel gioco, quindi l'unica mia perplessità, l'unico mio dubbio è relativo al fatto di andare a trattare con l'Athletic, considerando i costi e si tratterebbe probabilmente di reinvestire gran parte di quello che incasserai da un'eventuale cessione di Onana. Quindi è da considerare questo fattore, altrimenti è un portiere titolare della nazionale spagnola, di sicuro delle ottime basi ce l'ha ed essendo già oggi nel mirino dei club della Premier League, è chiaro che se lo prendi ad una buona cifra all'Inter non può far altro che valorizzarsi e o diventare un ottimo portiere per i prossimi anni dell'Inter o eventualmente anche qui un altro materiale da player trading di cui si parla molto in questo tempo. Arriviamo poi però al profilo più caldo, ovvero quello che scalda di più i tifosi, mi sembra di capire. Anatoli Trubin, classe 2001, nato a Donetsk, nazionale ucraino, 1,99 m, quindi anche lui molto alto, è anche nel giro della nazionale ucraina. Vi dicevo, c'è un retroscena, ovvero pochi giorni fa il direttore sportivo dell'Inter, Piero Ausilio, ha incontrato De Zerbi. Ne abbiamo parlato molto sui nostri canali, anche nel club di Passione Inter, e inizialmente si diceva, anche da quello che hanno scritto alcuni quotidiani, che potessero aver parlato di Fabian e di Aslani per il Brighton, che potesse essere interessato a questi due giocatori dell'Inter. Mi viene il sospetto a questo punto che magari i due possano aver parlato anche di Trubin, che De Zerbi ha allenato allo Shakhtar Donetsk prima di volare poi in Premier League. E il fatto che De Zerbi abbia allenato Trubin è
per l'Inter, nel caso in cui dovesse essere effettivamente interessata e decidesse di puntare su di lui, una buona notizia secondo me, perché è stato molto abituato al gioco, alla costruzione ad un sistema come quello di De Zerbi che in Italia comunque piace e funziona, sta prendendo sempre più piede e già oggi quindi Trubin, lo abbiamo analizzato nel nostro precedente episodio, gestisce un gran numero di palloni, li gioca anche in una maniera molto simile ad Onana in fase di costruzione, quindi in questo senso potrebbe essere una scelta molto logica, più simile ad Onana dal punto di vista del gioco in costruzione e è un portiere che nonostante la giovanissima età dimostra già una grande personalità. Vi consiglio di recuperare qualche intervista che c'è in giro dove parla già in termini molto convinti, molto forti e di personalità non gliene manca perché tra l'altro ha raccolto un testimone importante sostituendo Piatov che è una vera e propria bandiera dello Shakhtar e non solo. Ha 21 anni di fatto, ha già 18 presenze in Champions League, 8 in Europa League, ha vinto 2 campionati, una coppa, una Supercoppa d'Ucraina e ed è stato anche il capitano più giovane nella storia dello Shakhtar Donetsk a soli 18 anni e 349 giorni. Quindi dal punto di vista del carisma, della personalità è molto giovane, ma non gli manca, anche perché lo Shakhtar è una squadra con un certo peso e va considerato. Ha un fisico molto importante, non è magari non è Mamardashvili, il portiere che citavamo poco fa del Valencia, che è più strutturato fisicamente, più forte, questo è più longilineo, magari un po' più magro, però con la sua altezza, con le sue caratteristiche, dà proprio l'impressione di dominare bene lo spazio della porta e della sua area piccola. Deve migliorare secondo me dal punto di vista invece del controllo dell'area di rigore, dove sembra uscire un po' poco e anche nel trattenere il pallone può secondo me fare un passo in avanti. Non è molto reattivo anche se è molto efficace, quindi è sicuramente bravo anche tra i pali. Se la cava bene negli 1 contro 1, soprattutto nei duelli ravvicinati e non solo. Con i piedi se la cava, soprattutto col piede destro, un po' meno col piede sinistro e anche nei lanci lunghi sembra avere una buona precisione. Il nostro Simone mi diceva che a lui ricorda un po' il primo Handanovic come movimenti. Ho letto in giro dei paragoni come stile di portiere anche con Courtois, glielo auguriamo ovviamente, sarebbe un bel paragone. Di sicuro è un portiere che ha comunque, come dire, io dico spesso questa frase, è un progetto di calciatore, in questo caso un progetto di portiere dal potenziale davvero molto grande, soprattutto se consideriamo che nel caso in cui dovesse arrivare all'Inter si troverebbe a lavorare con un nuovo preparatore dei portieri che è uno dei migliori al mondo. E allora io dico più di Mamardashvili, magari a me verrebbe da dire se proprio si deve vendere Onana, intanto spero che l'Inter terrà molto alta l'asticella del prezzo perché stiamo parlando del miglior portiere dell'ultima Champions League, ha da poco compiuto 27 anni, quindi può ancora maturare, ha un'importanza da non sottovalutare, come abbiamo detto sempre, in termini di leadership e carisma, e poi anche dal punto di vista economico, visto che si parla sempre molto di soldi, ha un ingaggio contenuto, benefici del decreto crescita, essendo arrivato anche a parametro zero, a bilancio pesa veramente pochissimo per quello che è il livello di questo portiere. Quindi con chiunque andrai a sostituirlo, sulla carta farai inevitabilmente un passo indietro dal punto di vista tecnico e economico, inizialmente. Però puoi cogliere delle opportunità e in questo senso per me le strade, sono 2 da intraprendere: o tra i vari Simon, Raya o profili simili di questa età, hai individuato un buon portiere sul quale costruire qualcosa di importante e poi più avanti, tra qualche anno puoi fare ancora una volta player trading, allora decidi di investire subito questi 20, 30 milioni che possono essere necessari e che arrivano in parte ecco, dalla cessione di Onana su un profilo di questo tipo, vai ad investire questi 20, 30 milioni e gli dai fiducia fin da subito. Un altro nome molto interessante secondo me se vai su questo tipo di profilo può essere Bejlo del Feyenoord che vi ho segnalato qualche tempo fa, anche se non se ne sta parlando, lo terrei d'occhio. Altrimenti una scelta per me molto interessante può essere quella di cogliere l'opportunità e puntare su un portiere del futuro come può essere appunto Trubin che è in scadenza nel 2024, punti a strapparlo ad un prezzo inferiore proprio perché altrimenti lo Shakhtar lo perderebbe a zero tra un anno probabilmente e nel frattempo lo affianchi ad un portiere d'esperienza, anche perché sappiamo bene che l'Inter avrà come obiettivo nella prossima stagione, immagino, quello di vincere lo scudetto e quindi
puoi puntare su un'occasione come Trubin per valorizzarlo per il prossimo futuro, per non avere solo un instant team, ma nel frattempo avere delle garanzie anche nell'immediato, ed escluderei Handanovic perché ripartire con lui titolare non mi entusiasma, ma tra i vari nomi che abbiamo fatto, quindi di un profilo un po' più esperto, potrebbe esserci l'opportunità Sommer, che potrebbe essere una buona idea se davanti a lui sistemi bene la difesa, lo metti nelle condizioni giusti, può essere nelle condizioni giuste, può essere un buon profilo secondo me da affiancare a Trubin, farlo crescere con calma in questa stagione e poi affidargli la titolarità. Oppure anche un Nubel che può lasciare il Bayern in prestito, un'occasione così, anche di Gregorio stesso, se riesce ad impostare una buona operazione con il Monza, uno scambio, considerando anche che è vivaio Inter, non è da sottovalutare. Quindi l'idea di puntare su Trubin ad un prezzo d'occasione e affiancarlo ad un portiere più esperto, ricostituendo quindi tutta una nuova coppia di primi 2 portieri dell'Inter, a me piace molto. Molti di voi, andando in chiusura, mi diranno: "Ma se Trubin è così forte e De Zerbi lo conosce, perché allora al Brighton De Zerbi non si è preso Trubin, ma si sta prendendo invece Verbruggen dell'Anderlecht?" Domanda giustissima, e ci sta. La risposta è che secondo me Verbruggen è ancora più forte probabilmente di Trubin, e se conferma le premesse, quello che ha fatto intravedere, se lo conferma anche in Premier League, siamo probabilmente di fronte ad un grande portiere che può segnare la prossima era, perché è veramente completo in tutti gli aspetti, in tutte quelle che sono le caratteristiche per il portiere di oggi e del prossimo futuro. Trubin dal suo lato ha qualche anno di esperienza in più, ha un alto, grande potenziale anche lui, per cui potrebbe essere per l'Inter una scelta molto interessante, almeno secondo me. Ecco, questa è la mia opinione, anche se come sapete, nella mia analisi sul migliore erede di Onana secondo i dati, il risultato è stato un altro, ovvero un portiere un po' a sorpresa, più low cost, con una buona esperienza europea. Comunque trovate, per chi ci ascolta in podcast, il link alla mia analisi sul miglior sostituto di Onana secondo i dati, così vi spiego tutto per bene. Vi ricordo di sostenere il nostro progetto se questi contenuti vi piacciono, se le nostre analisi e approfondimenti vi piacciono, mi raccomando, sostenete il nostro progetto, trovate la modalità di abbonamento qui su passioneinter.club e non solo, quindi mi raccomando, considerate la possibilità di sostenerci, e per chi ci segue da YouTube vi lascio la nostra analisi sul migliore erede di Onana cliccando qui.